Ciao, sono Giacomo e sono un diplomato ITS meccatronico del biennio 2017-2019. Attualmente lavoro in una ditta che si occupa di ventilazione industriale. Il mio ruolo è quello di progettista meccanico su CAD 3D. Mi sento di consigliare l'ITS meccatronico perché offre molti spunti in materie nuove e diverse che possono far nascere curiosità su nuove materie. Mi sento di consigliarlo per la concretezza del corso perché permette di fare esperienze interessanti e stimolanti come l'Erasmus, ma anche permette di avere certificazioni come quelle in direttiva macchine o in inglese, e mi sento di consigliarlo soprattutto per il valore aggiunto dal team working, che è un'esperienza biennale che fa crescere sia a livello sociale ma anche a livello tecnico. Sono Emiliano Salvato, lavoro in Carel, ho frequentato il corso ITS nell'anno 2011, 2012 e 2012-2013 e sono in Carel sin dall'inizio dello stage effettuato attraverso il corso ITS. Carel è un'azienda che produce sistemi di refrigerazione e condizionamento e io mi occupo della gestione di tutti i sistemi che effettuano il collado sulle schede elettroniche che noi progettiamo e produciamo. Consiglio l'ITS perché l'ITS dà valore alla richiesta attuale che le aziende hanno di tecnici specializzati, di addetti al processo e alla manutenzione, perché dà innanzitutto una teoria valida per questi ruoli all'interno dell'azienda e soprattutto vi permette di avere nei 2 anni di corso una crescita professionale che nessun altro corso può dare oggi nel nostro panorama scolastico. Quindi credo che l'ITS possa essere la miglior scelta se i ragazzi vogliono entrare all'interno dell'azienda in maniera graduale e avendo degli obiettivi ben precisi. Buongiorno a tutti, sono Carlo Tasca, ho 27 anni, mi sono diplomato all'ITS Meccatronico di Vicenza nel 2013. Ora lavoro in Mevis SPA, nella quale svolgo il ruolo di progettista, e consiglio l'ITS Meccatronico perché è una buona alternativa all'università e per quanto riguarda la formazione teorica, ma soprattutto lo consiglio perché insegna come entrare nel mondo del lavoro, dà le giuste armi per riuscire a entrare nel mondo del lavoro senza avere grandi problemi e sfruttando le occasioni giuste da cogliere. Ciao, sono Matteo Vicentini, ho 26 anni e sono neodiplomato all'ITS Meccatronico Veneto, sede di Vicenza. Grazie alla formazione ottenuta in ITS, sia in Italia che all'estero grazie al progetto Erasmus+, sono riuscito ad entrare nel mondo del lavoro in modo efficiente e dinamico, permettendomi di inserirmi nel team di ricerca e sviluppo in un'incubatrice di startup a Padova. Sono Paolo, ho 22 anni e da circa un anno ho finito l'ITS Academy Meccatronico a Vicenza. Posso ritenermi pienamente soddisfatto della mia scelta in quanto mi ha permesso di approfondire notevolmente le mie conoscenze nell'ambito della meccatronica. Attualmente ricopro il ruolo di Automation Designer presso un valido studio ingegneristico a Belluno. Consiglio vivamente l'ITS in quanto va a formare quella figura che poi l'azienda va a cercare. Buon ITS a tutti! Ciao, sono Pietro Padovani, ho 22 anni e nel 2017 ho concluso l'ITS Meccatronico. Perché scegliere questo progetto? Semplice, perché vi dà la possibilità di affiancare ad un percorso di studi un'esperienza lavorativa. Infatti in azienda seguirete uno specifico percorso formativo che vi darà la possibilità di esprimere ciò che sapete fare meglio. A scuola, inoltre, studierete e approfondirete argomenti che vengono applicati quotidianamente nel mondo del lavoro. Quindi mi raccomando, massimo impegno. E non abbiate mai paura di esprimere le vostre idee, perché da una semplice intuizione nasce l'innovazione.